Vai Spampi! Andiamo! Piano! Lascialo correre giù e vai via! Vai! Venite, venite! Viamo! Vieni, nasce Piano Piano Piano, magari mai sei tutti prima di fine. Vieni, ma sonobnice! No, no! Vediamo anche un altro, per ric키, lacomo che stai girai un po' nulla Guardate! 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 Questa è l'indipoglia! L'indipoglia è in fretta! Oggi ti trovi da gira! comodo ce la lasci correre giù vai su diritto e guarda che è una salita è comoda vuoi che vado su io a prenderti morbido eh no seconda non serve terza vai tranquillo vai dai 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 motore indietro non ti arriviamo su il martello pneumatico anche ma va se viene su di più di qua e